Tra giocatori assenti per gli impegni con le varie nazionali, infortuni e squalifiche, formazioni stravolte sia per il Crotone che per l'Empoli. Fra i calabresi si rivede Loviso a centrocampo, ospiti con Signorelli alle spalle delle due punte Laurito e Coralli, arbitra Giacomelli di Trieste. Al settimo minuto il primo tiro pericoloso è dell'Empoli, punizione di Gorzegno, sponda di Laurito per Coralli, il cui destro è potente ma alto oltre la traversa. Al dodicesimo Crotone in vantaggio, corner di Loviso, vinto anticipa tutti sul primo palo e di testa batte Pelagotti 1-0. Per il difensore francese Vintoa il primo gol in campionato. I calabresi insistono e un minuto dopo Cutolo di sinistro impegna il portiere avversario, che stavolta è attento e si oppone con bravura. La replica dell'Empoli è affidata a Gorzegno, Concetti se la cava in due tempi sul sinistro dalla distanza. Al diciannovesimo il raddoppio del Crotone con l'azione più bella della partita. Cross di Correia, Djuric, spalle alla porta, controlla e poi rovesciata, scaraventa il pallone alle spalle di Pelagotti. 2-0 e primo gol in campionato anche per il bosniaco Djuric. È sempre Crotone, al 28esimo ancora Cutolo a impegnare Pelagotti. Poi l'azione è interrotta per un fuorigioco di Eramo, prova a scuotersi l'Empoli. Su lunga rimessa laterale la girata di Coralli è deviata e finisce fuori di poco in calcio d'angolo. I toscani però riescono a riaprire la partita al 44esimo, colpo di testa di Stovini sugli sviluppi di un calcio di punizione di Musacci e palla in rete 2-1. Col montaggio di Massimo Moscatelli passiamo alla ripresa e il Crotone ristabilisce subito le distanze. Il sinistro di Cutolo si stampa sulla traversa, l'azione continua. La palla è recuperata da Loviso, cross in area, bambola colossale della difesa dell'Empoli, ne approfitta Djuric che di destro fa 3-1. La reazione dell'Empoli è in questa bella giocata di Coralli che calcia di sinistro, palla sul palo a portiere battuto. La replica del Crotone da Djuric a Cutolo, la conclusione è centrale. Al 40esimo Toscani in gol, lungo spiovente di Musacci, difesa del Crotone immobile, si inserisce Celizze che di testa fa 3-2. Primo gol in campionato per il giovane georgiano, subentrato da pochi minuti a Laurito. Per i toscani però è troppo tardi. Il Crotone torna alla vittoria dopo due sconfitte consecutive. L'Empoli paga più degli avversari le tante amnesie difensive che hanno contraddistinto questa partita. Il migliore in campo Milan Djuric del Crotone, che allo Scida batte l'Empoli per 3-2.